in questo momento parte piano Raveo, parecchio piano Raveo, e di galoppo Robinal, lo scatto di Rinaldi, sbaglia Rosor. Numero 3, Rosor, davanti, squalificato. Poi Ratzinger leg di fuori, Regina vuole mantenere la testa. Raffaello Ruffato sguscia all'interno di Rinaldi, che va secondo in corda. Viene dritto Ratzinger leg. Per adesso Zorzetto un attimo ci ripensa, vediamo anche le scelte dei guidatori. 15 secco di frazione, Regina for Glory davanti che non decelera. E quindi Ratzinger leg non riesce ad andare a rilevare al comando, tanto che adesso appunto Zorzetto prende in mano, ma rischia di perdere il posto in corda. 15 e 7 di frazione. Raffaello Ruffato al comando con la sua Regina for Glory. Si trascina sempre Rosor, Rinaldi, che era andato per un attimo con la figura davanti e poi però è stato rimontato all'interno dalla leader attuale. 15-7 il paletto, in quarta posizione Raposa Mader, mentre viene Raveo dal fondo del gruppo. Sono rimasti in 7 a fare la corsa. Ribardaghi chiude il drappello, rallentamento del capofila, 16-2 la frazione. Ratzinger Leid tutto di fuori, Raposa Mader che anticipa Raveo e vuole andare a portarsi, anzi va direttamente in terza ruota, grandissimo scatto della linea di Micheleotto, 15-9. Raposa Mader che passa a condurre mentre lottano ancora gli altri, ma viene anche Raveo. Raposa Mader in fuga, sparo secco per 200 violentissimi, 15-8 il parziale del tabellone, ma vale meno per la linea di Micheleotto in fuga. Raveo sul passo. Si è piantata Regina for Glory, che viene scavalcata anche da Rinaldi, mentre Ratzinger Lake soffre e poi sbaglia, rimontato da Raveo al largo. 15-9 Ratzinger Lake squalificato. In vantaggio Raposa Mader con Pigi Micheleotto, per il secondo netto Raveo, per il terzo Celotta con Rinaldi che soffre e comunque reagisce al rientro di Regina for Glory, corsa con distacchi da Tappone Dolomitico. Il quinto lontanissimo lo prende Ribardaghi, ma come davvero se venisse da un'altra corsa. 1:18:03 il tempo del vincitore del chilometro. Raposa Mader con Pier Giovanni Micheleotto, il training di Massimo Trevellini, colori della Evergreen.